tir in corsia centrale, poi la macchina prende fuoco, una vittima lungo l'autostrada A4 tra Meulo e San Donà di Piave, ancora da identificare l'automobilista al volante dell'auto. Altro dramma della strada a Caldogno, nel Vicentino, un 60enne in sella al suo scooter è morto dopo lo schianto frontale con un SUV che poi si è ribaltato. E paura a Motta di Livenza, 3 studenti minorenni dell'istituto Scarpa appena usciti da scuola investiti dalla Porsche condotta da un trentenne. La preside si precipita sul posto, i 3 ragazzi feriti ma non in modo grave. Scossone nella Lega, Alberto Villanova lascia il partito, l'annuncio ieri sera in diretta a Ring, nessun cambio di casacca, dice l'ex capogruppo in regione, decisione presa dopo mesi di riflessione, pioggia di reazioni. La strage dei sub alle Maldive, recuperati gli ultimi 2 corpi, sarà eseguita la settimana prossima, l'autopsia sul padovano Gianluca Benedetti. I genitori dei bambini dell'asilo di Albignasego, dove lavorava l'ex professore accusato di abusi, hanno lanciato una petizione per allontanare il direttivo. Il parroco risponde con una lettera. Il ministro dell'Interno Piantedosi in Veneto per presiedere i comitati ordine e sicurezza nelle prefetture di Vicenza e Venezia. Criminalità, organici ed immigrazione, i temi sul tavolo. Venezia, sopralluogo dei vigili del fuoco con il drone alla scuola grande di San Rocco, individuate alcune cadute di intonaco, delimitata l'area sottostante. Bimbo di 3 kg e massa tumorale estratti l'uno dopo l'altro durante un solo taglio cesareo. L'intervento eccezionale all'ospedale di Mirano, salvati mamma e neonato. Ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei nostri telegiornali, la cronaca in primo piano con l'ennesima tragedia della strada verificatasi nel pomeriggio lungo l'autostrada A4 tra Meulo e San Donà di Piave. Un'auto a forte velocità ha tamponato un tir in coda, la vittima è la conducente della vettura morta carbonizzata, nell'auto in corso accertamenti sulla sua identità. Uno scontro violentissimo, quello tra la BMW X1 e un tir nel tratto a 3 corsie dell'autostrada A4 tra Meulo e San Donà di Piave, all'altezza dello svincolo di San Donà in direzione Trieste. Una giornata, quella sulla strada ad alto scorrimento, segnata da forti rallentamenti ripetutamente segnalati e che secondo le prime ricostruzioni degli inquirenti il conducente dell'auto non avrebbe visto. Un rettilineo a tutta velocità per circa 500 metri, quello dell'auto, la corsa finita con l'impatto fortissimo contro il mezzo pesante. Pochi istanti e il veicolo è stato presto interamente avvolto dalle fiamme. Una trappola mortale per quella che si ipotizza essere stata la donna vicentina alla guida a cui l'auto è intestata. Impossibile al momento stabilirne l'identità. Il corpo, infatti, è rimasto completamente carbonizzato. Nelle immagini l'operazione dei soccorsi su M118 e vigili del fuoco prontamente intervenuti sul luogo. Giunta anche la polizia stradale e il personale ausiliario di Autostrade Alto Adriatico per i rilievi di rito e la gestione dei flussi automobilistici. Chiusure e viabilità modificata per consentire le operazioni di soccorso, rimozione dei mezzi e bonifica della carreggiata. Le autorità hanno disposto infatti la chiusura immediata del tratto autostradale tra San Donà e Cessalto, istituita l'uscita obbligatoria al casello di San Donà per tutti i veicoli provenienti da Venezia e diretti verso il Friuli Venezia Giulia, registrati per ore, pesanti disagi alla circolazione e code in tutta la rete limitrofa. Le indagini proseguono per appurare l'identità del conducente. E tragedia della strada anche nel Vicentino, a Caldogno, un 60enne in sella al suo scooter è morto dopo lo schianto frontale con un SUV. La tragedia all'improvviso. A Rettorgole di Caldogno, in via Ponte Marchese, la tranquilla quotidianità di una giornata come tante nel centro del paese viene spezzata da uno scontro frontale. È l'1:10 del pomeriggio quando un SUV e una moto, per cause in corso d'accertamento, urtano violentemente una contro l'altra. Nell'impatto l'auto si ribalta, travolgendo alcuni segnali stradali prima di terminare sopra il marciapiede, dove in quel momento, per fortuna, non stava passando nessuno.
Purtroppo il motociclista viene sbalzato sulla strada. Si tratta di un 60enne di Vicenza che sarebbe morto sul colpo. Viene lanciato l'allarme, sul posto si precipitano la polizia locale dell'Unione Caldogno Isola, oltre ai medici e gli infermieri del SUEM 118, i vigili del fuoco e i carabinieri di Due Ville. Per il 60enne non c'è più nulla da fare. Il conducente dell'auto riporta solo leggere contusioni. Ora toccherà agli agenti della polizia locale ricostruire l'esatta dinamica dell'ultima tragedia della strada. E poteva avere conseguenze drammatiche. L'incidente è avvenuto a Motta di Livenza di fronte all'istituto Scarpa. 3 studenti appena usciti da scuola sono stati travolti da una Porsche. Hanno fortunatamente riportato ferite non gravi. Li ho visti, li ho salutati, è stato molto toccante. La dirigente scolastica si è subito precipitata sul luogo dell'incidente per accertarsi delle condizioni dei suoi studenti. I 2 che erano sull'ambulanza per Oderzo mi hanno risposto, hanno detto che insomma non stavano così tanto male e che andavano a fare un controllo. Il ragazzino invece sull'elisoccorso era più provato e quindi mi ha guardato, mi ha lanciato uno sguardo affettuoso. 2 quindicenni sono stati portati in ospedale a Oderzo, un terzo studente è lì trasportato al Cafoncello. Non sarebbero in pericolo di vita. L'incidente è avvenuto all'incrocio tra via Primo Maggio e via Dante Alighieri, a poche centinaia di metri dall'istituto Scarpa frequentato dai giovani. Da una prima ricostruzione il gruppetto di studenti stava attraversando la strada quando è stato travolto da una Porsche condotta da un 30enne del posto che si è subito fermato per prestare i primi soccorsi. Tra l'altro è stato proprio all'uscita di scuola, quindi intorno all'1:10. Ci siamo precipitati per vedere cosa era successo, abbiamo visto subito le ambulanze e l'elisoccorso. La paura è stata tanta anche perché noi abbiamo qui a Motta una scuola con 800 studenti e penso che insomma tutti dovremmo fare un po' più di attenzione quando ci sono appunto le scuole o in prossimità delle strisce pedonali. In quel momento l'incrocio era pieno di studenti appena usciti da scuola. A quell'ora c'è proprio una fiumana di gente che attraversa, poi si sa i ragazzi essendo anche in gruppo magari attraversano vicino l'attraversamento pedonale ma sicuramente lì in prossimità e quindi è doveroso comunque fermarsi e cercare di fare attenzione. Per ricostruire la dinamica dell'incidente i carabinieri che hanno raccolto le testimonianze di studenti e adulti presenti durante il sinistro. La Porsche ferma in mezzo alla strada poco distante, la targa che si è staccata con l'impatto. Dagli accertamenti eseguiti il conducente del veicolo è risultato in regola con i documenti di guida e con gli obblighi assicurativi e di revisione del mezzo. Restano stazionarie nella gravità le condizioni del bimbo di 7 anni di Thiene ricoverato da ieri pomeriggio in rianimazione pediatrica all'ospedale San Bortolo di Vicenza. Il bimbo è stato investito intorno alle 14 dalla vettura della mamma che pare stesse parcheggiando. Il ferimento è avvenuto davanti alla nuova palestra del quartiere Conca. Le indagini sono svolte dagli agenti della polizia locale del nord-est. Pare che il bambino fosse appena sceso dall'auto, ma sulla circostanza gli agenti stanno ancora ascoltando i testimoni. La Procura di Vicenza ha aperto un'inchiesta. E chiudiamo questa ampia pagina dedicata alla cronaca per passare alla politica. Scossone nella Lega. Alberto Villanova lascia il partito, l'annuncio ieri sera in diretta a Ring. Non spetta più a me difendere Salvini perché ho deciso di non rinnovare la mia tessera con la Lega, quindi non sono più un iscritto della Lega. Fermila, cioè aspetti, lei non è più un leghista? Grande. Non sono più tesserato con la Lega, non ho rinnovato la tessera. Terremoto nella Liga, la notizia è arrivata del tutto a sorpresa nel corso di Ring. Alberto Villanova, storico volto del Carroccio trevigiano ed ex capogruppo in regione, lascia la Lega. Una scelta, chiarisce subito Villanova, che non prelude al passaggio ad alcun altro partito o cambio di casacca. Per il momento non ho intenzione di fare nessuna tessera. La mia decisione è una decisione che prendo dopo mesi di riflessione, non è un cambio di casacca, non è un trasferimento come vedo che sta succedendo verso altri partiti. La decisione di non rinnovare la tessera per una serie di vicissitudini che ho
vissuto in questi ultimi mesi e che mi hanno visto allontanare dal partito in cui ho militato, in cui ho creduto per tanti anni e penso di aver lavorato anche abbastanza. E quando Ferdinando Avarino gli chiede a chi, con questo gesto sicuramente destinato a dare uno scossone alla Liga Veneta, sia rivolto il suo messaggio, se all'ex governatore Zaia, del quale Villanova era un fedelissimo, o alla nuova dirigenza della Lega, l'ex capogruppo risponde senza troppi giri di parole. Il mio messaggio è un messaggio a chi ha in mano la Lega adesso, a chi guida la regione adesso, per quello che può contare. Insomma, io penso di averne vissute veramente tante negli ultimi anni e di aver portato il mio contributo anche per far eleggere il nuovo governatore a novembre. Ho avuto un tipo di trattamento che secondo me non è stato corretto, e siccome io credo che in questo mondo, nonostante la politica, ci sia bisogno di avere anche una certa dignità, e c'è vita oltre la politica, quindi possiamo tranquillamente fare a meno di una tessera, continuare magari a lavorare per il territorio, ma senza avere questa tessera in tasca. Quindi non spetta sicuramente a me difendere Salvini stasera, né tantomeno difendere il governatore Stefani. Sarà eseguita la prossima settimana l'autopsia sul corpo di Gianluca Benedetti, il 44enne di Padova che ha guidato l'immersione alle Maldive, risultata fatale a 5 sub. Esperti, oggi sono stati recuperati anche gli ultimi 2 corpi. La Procura di Roma ha affidato l'incarico per effettuare l'autopsia sul corpo del padovano Gianluca Benedetti, vittima della tragedia delle Maldive. La salma del 44enne, dopo l'arrivo a Malpensa nelle scorse ore, è stata messa a disposizione dell'autorità giudiziaria. Dopo il rimpatrio, l'autopsia verrà eseguita anche sui corpi delle altre 4 vittime recuperate in questi 2 giorni dal team di speleosub finlandesi della Dan Europe. La Procura di Roma indaga per omicidio colposo a carico di ignoti. Verranno acquisiti e analizzati i filmati della telecamera GoPro recuperata nella grotta e tutta l'attrezzatura utilizzata dalle 5 vittime per l'immersione nelle grotte. Secondo la legale del tour operator verbanese Albatros Top Boat, che ha organizzato la crociera scientifica, nessuno dei 5 sub aveva un brevetto full cave necessario per raggiungere le profondità dove sono stati ritrovati i corpi. La professoressa genovese Monica Montefalcone aveva anche una muta corta non adatta ad ambienti marini così profondi. L'ipotesi che si fa strada è che il gruppo possa essersi perso, forse a causa delle correnti. Nel video della Dan Europe le immagini finali dell'operazione di recupero dei corpi delle ultime 4 vittime. Nelle scorse ore sono stati recuperati dagli abissi i corpi di Giorgia Sommacal, figlia della professoressa Monica Montefalcone, e della ricercatrice Muriel Oddedino, e sono stati trasferiti a Malè in attesa del rimpatrio delle salme. I genitori dei bambini dell'asilo di Albignasego, dove lavorava in segreteria l'ex professore accusato di abusi su minori, hanno lanciato una petizione per allontanare il direttivo del centro dell'infanzia. Il parroco risponde con una lettera. Il parroco della parrocchia di San Lorenzo di Albignasego ha scritto ai genitori del centro per l'infanzia che hanno chiesto le sue dimissioni per aver ospitato in canonica Francesco Saviane, 37enne, ex professore di religione accusato di aver abusato di 7 minorenni, e per averlo assunto come segretario dell'asilo. Nella lettera Don Cesare conferma quello che già l'avvocato del 37enne aveva anticipato al termine dell'interrogatorio davanti al giudice in tribunale, ovvero che Saviane in queste ore ha lasciato la canonica per un altro luogo dove rimanere agli arresti domiciliari. La vicenda dell'ex professore di religione accusato di abusi sessuali nei confronti di ragazze e ragazzi minorenni ha travolto la parrocchia di San Lorenzo, scossa e addolorata. I genitori dei bambini che frequentano il nido e la scuola dell'infanzia Carlo Oliviero hanno lanciato una petizione online per chiedere le dimissioni dell'attuale direttivo del centro dell'infanzia. Sono già più di 400 le firme raccolte. Nella bufera anche una suora, oltre al parroco Don Cesare, che contro le disposizioni della diocesi ospitava in canonica Francesco Saviane dal 2023, periodo nel quale era stato allontanato dall'insegnamento della religione nell'istituto Barbarigo, dove erano scattate le prime segnalazioni dei presunti abusi. Nella petizione i genitori chiedono l'allontanamento del parroco e della suora dagli incarichi gestionali, un chiarimento ufficiale e l'attivazione di procedure a tutela dei minori. Nella lettera inviata nelle scorse ore alle famiglie, il parroco spiega che l'ex professore di religione non ha mai avuto ruoli educativi all'interno dell'asilo ed è stato già licenziato, ma invita anche alla prudenza di fronte al cieco sospetto.
A Venezia ora con la faida tra le famiglie magrebine per la contesa della leadership nel controllo dello spaccio. Dopo l'aggressione e l'accoltellamento nel weekend alle Zattere, polizia e carabinieri hanno arrestato 5 persone. Sono stati arrestati in 5 appartenenti al clan della famiglia tunisina Sacca in seguito all'escalation di violenza a Venezia sfociata nell'aggressione e nell'accoltellamento di alcuni membri della famiglia tunisina Mallat. Violenza che nasce dalla faida per la contesa sull'acquisizione della leadership nella gestione di traffici illeciti nella città lagunare, in particolare per il controllo del territorio e lo spaccio. Gli arresti arrivano a seguito delle indagini coordinate dalla procura con polizia e carabinieri. Gli investigatori hanno individuato e fermato gli uomini che avevano colpito con katane e coltelli nel corso di una rissa i rivali, ferendone 2, costretti poi a rivolgersi alle cure dei sanitari all'ospedale. I 2 tunisini erano già stati feriti in una precedente rissa un mese fa in Calle San Barnaba e poi una ventina di giorni prima in Campo Santi Apostoli. La polizia ha inoltre ricondotto ad alcuni appartenenti a un clan il tentato omicidio di un connazionale il 22 aprile scorso. L'operazione ha portato a 2 distinte misure cautelari che dispongono la custodia in carcere emesse dal giudice per le indagini preliminari nei confronti di 5 persone gravemente indiziate a vario titolo di tentato omicidio, lesioni aggravate, rapina e furto aggravato. A Mestre ora con la movida violenta, risse, alcol, droga. Ad un mese dall'escalation delle tensioni in via Palazzo e sospensione del bar La Moretta, la titolare del locale è stata arrestata dai carabinieri per resistenza a pubblico ufficiale. Io non sono d'accordo dell'ordinanza e ce l'ho tante persone da firmare perché hanno visto come è successo le cose. Non è colpa del mio bar. Se io mi rifiuto di dare a una persona e io sono... dico alle persone perché erano delle persone che non li voglio un bar mio, io ho detto che non sono gradevole un bar da me, non sono questa che loro escono fuori e mi buttano le mie sedie che non c'entrano niente. Allora, io non nego cosa perché hanno preso dal mio bar le sedie. Il bar è già venduto, sai, non penso niente, io ho venduto il bar e vado via perché non ce la faccio, perché mi hanno mandato in disperazione, io ho 2 bambini da crescere, io non posso andare avanti così. Pagare per colpa di altri. Parlava così un mese fa Cristina, la titolare del bar La Moretta di via Palazzo a Mestre, al centro delle polemiche per la movida violenta all'indomani dell'ordinanza della questura che aveva disposto la sospensione dell'attività per 15 giorni e la chiusura anticipata per 45. La donna è stata arrestata dai carabinieri in una sala slot e sarà presto processata per direttissima. I militari dell'Arma erano stati allertati da una passante che aveva notato la donna entrare in fretta e furia in un furgone in via Torino, temendo potesse trattarsi di una situazione di pericolo. Le forze dell'ordine, a seguito della segnalazione, avevano poi trovato la signora in una sala slot di via Cappuccina, sempre a Mestre, dove in evidente stato di alterazione ha dato in escandescenza scagliandosi contro i militari. Dopo aver rifiutato le cure dei sanitari a lei offerte, la donna è stata bloccata e arrestata. In via Palazzo, intanto, secondo i commercianti, la situazione pare essere tornata sotto controllo. Siamo tornati alla situazione di serenità della via in centro città, insomma. Di sera poi non può essere che capitino ancora dei momenti di disguido, perché comunque tipo in Calle del Gambero è comunque una via chiusa e può essere che ci sia ancora qualche persona che magari vada lì a fare cose non propriamente lecite, però come in qualsiasi altra calletta o piccola strada chiusa della città, insomma. Il problema principale evidentemente era proprio quello legato all'apertura di questo locale. Il ministro dell'Interno Matteo Piantedosi oggi in Veneto, stamane a Vicenza, nel pomeriggio a Venezia per parlare di sicurezza. Sentiamo com'è andata a Vicenza. Noi dall'inizio dell'anno scorso abbiamo destinato a questa provincia, dicevo, 236 nuove unità di personale delle forze di polizia che hanno segnato una possibilità di avere un turnover positivo di 30 unità. Entra subito nel vivo, così il ministro dell'Interno, sul nodo principale, la carenza di organico delle forze dell'ordine sul territorio, sottolineato più volte dagli amministratori pubblici del Vicentino che avevano consegnato al prefetto le loro istanze, preoccupati per la mancanza dei rimpiazzi dovuta ai pensionamenti. Siamo riusciti a registrare quindi un turnover
che va leggermente sopra il 10% di quella che è, insomma, la massa critica, insomma, di personale che abbiamo movimentato. Altre immissioni contiamo di farne, abbiamo la fuoriuscita ai corsi della prossima estate, la Polizia di Stato mi ha già dato il conto che dovrebbero essere almeno 20 unità che destinerà, quindi immaginabilmente farà lo stesso l'Arma dei Carabinieri e la Finanza, quindi diverse decine di unità di personale. A livello nazionale registriamo che si sta abbassando la curva delle fuoriuscite per pensionamenti, che pure qui aveva inciso. Oltre al tavolo del Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, un segnale importante del Ministro è stato rivolto ai sindaci e ai rappresentanti delle categorie economiche. Proposto al sindaco, abbiamo condiviso anche un discorso importante di implementazione del sistema di presidio del territorio anche con le tecnologie. Abbiamo preannunziato che abbiamo destinato al Comune di Vicenza 400.000 euro per questo, ma altre risorse possiamo rinvenire e mettere sul tappeto per migliorare il presidio del territorio anche attraverso questi sistemi. Quest'estate ci sarà una delle più grandi quote di assegnazione della Polizia di Stato. Il Ministro ha detto che c'è un'indicazione ma non ci sono ancora i numeri. È chiaro che la richiesta è quella che ci sia perlomeno un'equiparazione rispetto ai pensionamenti, anzi speriamo di poter andare oltre. Ci ha garantito che avrà un'attenzione particolare per il nostro territorio, ci sarà un incremento delle forze di polizia, ma soprattutto ha spinto sul fatto del tema della videosorveglianza per creare un sistema condiviso che ci sia la possibilità anche di usare le telecamere delle persone private, delle aziende private, non solo quelle pubbliche. Maltrattamenti in famiglia e tentata estorsione. I carabinieri arrestano un 27enne nel comune di Castagnero. Nanto aveva più volte minacciato la madre per acquisti di alcol e droga. I carabinieri hanno colto in flagranza di reato il 27enne di origini ucraine che per l'ennesima volta aveva tentato di estorcere del denaro ai danni della madre convivente per acquistare alcol e droga di cui abusava da tempo. Ad avvertire i militari il compagno della donna, 48enne residente a Castagnero Nanto, che da 3 anni subiva pesanti vessazioni e minacce di morte dal figlio, anche con l'impiego di coltelli. È stato grazie alla denuncia formalizzata ai militari che è stato possibile ricostruire il passato delle pesanti vessazioni fisiche e psicologiche subite dalla donna. Concluse le formalità di rito e il fotosegnalamento, il giovane è stato dichiarato in stato di arresto per maltrattamenti in famiglia, estorsione e tentata estorsione e quindi tradotto al carcere di Vicenza a disposizione dell'autorità giudiziaria. I vigili del fuoco hanno effettuato oggi un volo di verifica strutturale sulla scuola grande di San Rocco nel sestiere di San Polo. Grazie all'utilizzo dei droni è stato possibile individuare alcune cadute di intonaco in parte particolarmente elevate, difficili da raggiungere in sicurezza dagli operatori. L'attività di ricognizione aerea ha consentito di delimitare tempestivamente l'area sottostante interessata dal passaggio dei pedoni a tutela della pubblica incolumità. Saranno celebrati venerdì alle 16 in cattedrale a Belluno i funerali di Gian Claudio Bressa, ex sindaco del capoluogo e parlamentare di lungo corso. In serata in città è atteso l'arrivo del feretro. La Camera Ardente sarà aperta domani mattina alle 9 alla casa funeraria in via Sarajevo. Le visite saranno accolte fino alle 12 e poi dalle 15 alle 18 e venerdì mattina dalle 9 alle 12. Numerosi i messaggi di cordoglio per la scomparsa di Bressa. Anche il Lions Club Belluno lo ricorda, socio del sodalizio per una decina d'anni. Giusto il tempo di prenderlo in braccio e di sentirlo vagire che i ginecologi erano di nuovo chini sul ventre della madre ad asportarle una massa addominale di 30 centimetri di diametro. La neoformazione, che ha cominciato improvvisamente a sanguinare, stava accanto al nascituro e di tali dimensioni, associate ad una gravidanza di 37 settimane. Il primario dell'ostetricia milanese
Jacopo Baberšik non ne aveva mai viste in 40 anni di carriera. Madre e neonato sono stati salvati dopo un'ora e mezza di intervento ed ora stanno bene entrambi. Lei è una 36enne del Miranese. Oltre ad essere eccezionale per peculiarità del caso, modalità di intervento ed esiti positivi, questa operazione chirurgica rappresenta la complessità dei casi che si affrontano in un ospedale moderno, dice il DG dell'ULSS 3 Serenissima, Massimo Zuin. Ed era questa l'ultima notizia per il TG del Veneto. Vi ringrazio per essere stati con noi. Dopo la sigla, come sempre, l'appuntamento è con il nostro meteo e le previsioni del tempo sul Triveneto. Arrivederci.